2 agosto 1958, nel pomeriggio. Sulla statale 118, in una curva di campagna tra Lercara Friddi e Corleone, il dottor Michele Navarra torna a casa. Guida lento sulla strada sterrata. È stanco. Ha passato la giornata a visitare pazienti. Ma Michele Navarra è 2 uomini: il medico che cura i braccianti di Corleone e il boss che controlla l'acqua, la terra e il sangue di questo paese. Quel pomeriggio Navarra non sa qualcosa. Non sa che un comando di uomini lo sta aspettando sulla strada. Non sa che tra pochi secondi la sua auto diventerà la sua bara. Non sa che la sua morte cambierà per sempre Cosa Nostra. Dalla strada emergono 4 ombre. Hanno fucili mitragliatori, armi da guerra. Luciano Liggio non è tra loro, ma ha dato l'ordine. L'ordine è chiaro: Navarra deve morire, e deve morire in un modo che tutti ricorderanno. Oltre 100 colpi, in pochissimi secondi. I carabinieri recupereranno 94 proiettili solo dal corpo del dottore. Non è un omicidio, è un massacro. È un messaggio. Ma c'è qualcosa che nessuno nota quel pomeriggio. Tra gli uomini che hanno sparato c'è Salvatore Riina. Ha 27 anni. È piccolo, tozzo, insignificante. Riina quel pomeriggio impara una lezione che non dimenticherà mai. Impara che il potere non si chiede, si prende. E Liggio, mentre festeggia, mentre diventa il nuovo capo di Corleone, non lo sa. Non sa che ha appena creato il suo assassino. Non sa che l'uomo che lo tradirà è già lì, nell'ombra, ad aspettare. Come è possibile che 3 contadini analfabeti conquistino Cosa Nostra? Come può un boss comandare dall'ombra mentre tutti guardano altrove? E soprattutto, chi ha davvero tradito chi? Benvenuti su Anime Oscure. Sono Alex Neri. Questa è la storia dei corleonesi che nessuno ha mai raccontato. Questo documentario è basato su fonti giudiziarie verificate, sentenze definitive della Corte di Cassazione, verbali di interrogatori di collaboratori di giustizia, relazione della Commissione parlamentare antimafia. Ogni affermazione distingue tra fatti accertati con sentenza definitiva e ipotesi investigative. Quando si riportano dichiarazioni di collaboratori di giustizia, viene sempre specificata la fonte. Presunzione di innocenza sancita dalla Costituzione italiana. Per 40 anni tutti hanno creduto di sapere chi comandava i corleonesi. I giornali hanno scritto un nome, i tribunali hanno processato un nome, i pentiti hanno fatto un nome. Luciano Liggio, il mostro di Corleone, l'uomo che aveva ucciso il suo capo, l'uomo che aveva terrorizzato la Sicilia, l'uomo che aveva trasformato una mafia contadina in una macchina da guerra. Ma se fosse stata la risposta sbagliata? Se Liggio fosse stato solo un volto, una maschera, un nome da dare ai giornali mentre il vero potere stava altrove? Se il vero capo fosse sempre stato qualcun altro, qualcuno che nessuno guardava, qualcuno che nessuno temeva, qualcuno che aspettava nell'ombra. Questa è la storia che nessuno ha mai raccontato davvero. Non la storia dei corleonesi, ma la storia di chi comandava davvero i corleonesi. È la storia di 3 uomini che hanno distrutto Cosa Nostra per ricostruirla a loro immagine. 3 uomini che hanno trasformato un'organizzazione aristocratica in una macchina da guerra. 3 uomini che hanno ucciso centinaia di persone, che hanno sfidato lo Stato italiano, che hanno vinto. Ma è anche la storia di un segreto che solo uno di loro conosceva, un segreto che ha cambiato tutto, un segreto che è rimasto nascosto per decenni. È la storia di un tradimento, il più grande tradimento della storia di Cosa Nostra. Un tradimento così perfetto che nessuno se ne è accorto, nemmeno la vittima. Chi comandava davvero? Chi ha davvero distrutto la vecchia Cosa Nostra? Chi ha davvero costruito l'impero del terrore? E soprattutto, chi ha tradito chi? Questa è l'indagine per scoprirlo. Ma prima di iniziare, voglio sapere cosa pensate voi. Chi credete comandasse davvero tra questi 3 uomini? Liggio,
il volto pubblico? Riina, il cervello spietato? Provenzano, il fantasma invisibile? O era un sistema, senza un vero capo? Scrivetelo ora nei commenti. Una parola: Liggio, Riina, Provenzano o sistema. Voglio vedere se alla fine del documentario avrete cambiato idea. Luciano Leggio nasce il 6 gennaio 1925 a Corleone. Tutti però lo chiamano Liggio, non per scelta, per un errore di penna. Nel primo verbale di arresto un carabiniere scrive male il cognome e da quel momento l'errore diventa il nome con cui la storia lo ricorderà. Provincia di Palermo, Sicilia occidentale, ma potrebbe essere ovunque, perché Corleone negli anni '20 non è un luogo, è una condizione. È la miseria, è la fame, è la disperazione. La famiglia Liggio è una famiglia di braccianti. Il padre lavora nei campi per pochi soldi, pochi centesimi al giorno, quando c'è lavoro, quando i padroni decidono di farlo lavorare. La madre lava i panni dei ricchi, anche lei per pochi centesimi, anche lei quando c'è lavoro. Luciano cresce scalzo, affamato, rabbioso. Cresce in una casa dove non c'è mai abbastanza cibo, dove non c'è mai abbastanza di niente. Cresce in una Sicilia dove esistono solo due classi, i padroni e gli schiavi. E Liggio decide presto da che parte vuole stare. Ma Corleone negli anni '30 non è un paese normale. È il centro di un sistema economico che ha reso ricchi pochi uomini e ha condannato migliaia di famiglie alla fame. È il sistema dei latifondi. I latifondi sono enormi proprietà terriere, migliaia di ettari, terre che producono grano, olive, mandorle, terre che valgono fortune. Ma i proprietari non vivono a Corleone, vivono a Palermo, o a Roma, o a Milano. Non sanno nemmeno dove sono, non gliene importa. Vogliono solo i soldi, i profitti, le rendite. E per controllare la terra assumono uomini violenti. Li chiamano campieri. I campieri sono il braccio armato dei padroni. Controllano chi lavora e chi non lavora, chi mangia e chi muore di fame. Decidono chi può raccogliere legna nei boschi, chi può far pascolare le pecore, chi può bere acqua dai pozzi. Hanno pistole, hanno fucili, hanno il potere di vita e di morte. Non sono mafiosi, ancora. La parola mafia negli anni '30 è ancora vaga, è ancora indefinita. Ma i campieri sono la proto-mafia, sono il seme di quello che diventerà Cosa Nostra, sono il modello. E Michele Navarra, il dottore di Corleone, è il loro capo, il medico che nel dopoguerra diventa anche il capo della famiglia mafiosa del paese. Navarra è un uomo strano, è elegante, colto, medico, si veste bene, parla bene, è rispettato. I ricchi lo chiamano dottore con rispetto, i poveri lo chiamano dottore con paura. Perché sotto la giacca bianca c'è un boss che controlla tutto, l'acqua, la terra, i contratti, la vita e la morte. Navarra gestisce l'acqua potabile di Corleone, non l'acqua pubblica, la sua acqua, l'acqua che vende. Chi non paga non beve. Navarra gestisce il consorzio agrario, l'ente che distribuisce i fondi per l'agricoltura, i soldi pubblici. Navarra decide chi li riceve e chi li riceve deve restituire favori. Navarra gestisce il lavoro. Chi vuole lavorare deve passare da lui, deve chiedere permesso, deve pagare. Questo è il potere, questo è il controllo, questo è quello che Liggio vede crescendo. Poi Liggio impara. Liggio ha poco più di 20 anni quando le cronache indicano il primo omicidio a lui attribuito con certezza. È la fine degli anni 40. L'Italia è uscita dalla guerra. La Sicilia è un campo di battaglia tra contadini, latifondisti e mafia. È il caos. Le leggi non valgono, lo Stato non esiste. È il momento perfetto per chi vuole farsi strada con la violenza. Non conosciamo il nome della vittima, non conosciamo il motivo. I documenti sono stati distrutti, o forse non sono mai esistiti. Ma sappiamo che da quel momento Liggio diventa qualcuno. Diventa un nome, diventa un uomo che fa paura, diventa un uomo che può risolvere problemi, con la violenza. E Navarra lo nota.
All'inizio degli anni 50, Navarra recluta Ligio nella sua famiglia mafiosa. Lo vuole, lo ha osservato. Ligio è giovane, violento, intelligente. È perfetto. È il soldato ideale. Navarra pensa di poterlo controllare, pensa di poterlo usare, pensa di poterlo tenere al guinzaglio. È il primo errore, il più grande, l'errore che gli costerà la vita. Negli anni 50 Ligio accumula potere. Veloce, troppo veloce. Gestisce il racket delle terre. Quando un contadino vuole affittare un terreno, deve passare da Ligio, deve pagare una tangente, deve accettare le condizioni, altrimenti non affitta niente. Controlla i furti di bestiame. Una mucca rubata vale soldi, tanti soldi. E Ligio sa dove vendere, sa come riciclare, sa come trasformare un furto in profitto pulito. Organizza estorsioni. I commercianti pagano, gli imprenditori pagano, tutti pagano. Chi non paga perde tutto, il negozio brucia, l'azienda fallisce o peggio. E soprattutto Ligio fa soldi, tanti soldi, più soldi di Navarra. Negli anni 50 Ligio compie un passo decisivo, un passo che dimostra che non è un semplice killer, è un imprenditore criminale. Fonda la società Armentizia, Piano della Scala, una società per l'allevamento del bestiame, ufficialmente. Nella realtà è la prima operazione moderna di riciclaggio di denaro sporco della mafia siciliana. I soldi del racket, delle estorsioni, dei furti diventano investimenti legali, diventano bestiame, diventano terreni, diventano attività commerciali, diventano puliti. Ligio ha capito qualcosa che molti boss non capiscono ancora. Ha capito che i soldi sporchi valgono poco. I soldi puliti valgono tutto. E questo lo rende pericoloso, pericolosissimo. Navarra se ne accorge, ma troppo tardi. Nel 1957 Navarra capisce che Ligio è diventato troppo forte, troppo ricco, troppo indipendente e capisce che deve eliminarlo, prima che sia Ligio a eliminare lui. Navarra organizza un agguato, chiama Ligio per un incontro, ma è una trappola. Ci sono uomini armati, c'è un piano. C'è l'intenzione di uccidere. Ma Ligio sopravvive. Viene ferito, ma sopravvive. E quando sopravvivi a un boss che ha provato a ucciderti, hai solo due scelte: scappare o ucciderlo per primo. Ligio sceglie. 2 agosto 1958. Oltre 100 colpi sulla statale 118, in contrada Imbriaca. Navarra muore crivellato nella sua Fiat 1100. E Ligio diventa il capo di Corleone. Diventa il capo. Questo è quello che tutti credono. Questo è quello che i giornali scrivono. Questo è quello che lo Stato pensa. Questo è quello che Cosa Nostra riconosce. Luciano Ligio, il nuovo boss di Corleone, il vincitore, l'uomo che ha sfidato il suo capo e ha vinto. Ma c'è un dettaglio piccolo, quasi invisibile, un dettaglio che all'epoca nessuno nota. Ligio non ha organizzato l'omicidio da solo, ha avuto aiuto. 2 uomini, 2 ombre, 2 soldati fedeli. Salvatore Riina e Bernardo Provenzano. E qui inizia il vero mistero, il mistero che attraverserà 40 anni di storia. Perché Ligio, dopo aver ucciso Navarra, dopo aver vinto, dopo essere diventato il capo, non si comporta come un capo? Un capo che appena vinto resta, governa, controlla, mostra il potere, mostra che è lui il nuovo padrone. Ma Ligio scappa. Scappa da Corleone, si nasconde. Per lo Stato, da quel momento, Luciano Ligio è quasi sempre un latitante. Un fantasma che riappare solo il tempo di un arresto e poi sparisce di nuovo, fino al 1974. Perché? Perché un capo che ha appena conquistato il potere scappa e lascia tutto agli altri. E mentre Ligio scappa, qualcun altro resta a Corleone. Qualcuno che nessuno nota, qualcuno che nessuno teme, qualcuno che gestisce gli affari, qualcuno che incontra i boss, qualcuno che controlla il territorio. Salvatore Riina. Chi comandava davvero?
Salvatore Riina nasce il 16 novembre 1930 a Corleone, 5 anni dopo Liggio, ma a un mondo di distanza. Liggio nasce povero ma ambizioso, vuole uscire dalla miseria, vuole potere, soldi, rispetto. Riina nasce povero e basta, non vuole niente, perché quando sei così povero non hai nemmeno la forza di desiderare. La famiglia Riina è ancora più povera della famiglia Liggio, braccianti, nessuna terra, nessun bene, nessuna speranza. Salvatore è il terzo di 6 figli, troppe bocche da sfamare, troppa fame, troppo poco di tutto. Ma nel settembre 1943 succede qualcosa che cambierà per sempre Salvatore Riina, qualcosa che spiegherà molto di quello che verrà dopo. Quel giorno il padre, Giovanni, trova una bomba americana inesplosa in campagna, nella zona della Venere del Poggio, un residuato della guerra abbandonato tra i campi. Pensa di poterla aprire, recuperare la polvere da sparo, rivenderla insieme al metallo. Ma quell'ordigno esplode mentre lo maneggia, lì, in mezzo alla terra che lavora ogni giorno. Nell'esplosione muoiono lui e il figlio più piccolo, Francesco, 7 anni. Il fratello Gaetano resta ferito. Salvatore sopravvive. Ha 13 anni. E da quel giorno dentro di lui c'è qualcosa di rotto, qualcosa che non si aggiusterà mai più. Non è rabbia, la rabbia è un'emozione, la rabbia passa, la rabbia si sfoga. Quello che nasce in Riina quel giorno è peggio, è vuoto, è assenza totale di pietà, è la certezza che il mondo è violenza e nient'altro, è la convinzione che la vita non vale niente, che le persone sono cose, che uccidere è normale. I testimoni che lo hanno conosciuto negli anni successivi dicono tutti la stessa cosa, tutti, pentiti, vittime, boss, carabinieri. Riina non urlava mai, non si arrabbiava mai, non perdeva mai il controllo, non minacciava, non si agitava. Era sempre calmo, sempre freddo, sempre silenzioso. Parlava piano, a voce bassa, quasi un sussurro. E quando parlava, gli altri tacevano, non per rispetto, per terrore. Perché quando Riina diceva qualcosa, quella cosa succedeva, sempre, senza fallo. E questo lo rendeva terrificante, più terrificante di qualsiasi killer urlante, più terrificante di qualsiasi boss violento. Alla fine degli anni 40, intorno ai 19 anni, Riina compie quello che le cronache indicano come il suo primo omicidio. Secondo queste versioni, la vittima si chiama Domenico Di Matteo, un ragazzo di Corleone, un suo coetaneo. Non un boss, non un uomo d'onore, un uomo normale. Le versioni parlano di una rissa, di una pistola, di un campo di bocce in polvere di paese. Da quel momento, per Cosa Nostra, Riina non è più solo un contadino povero, è un soldato che ha dimostrato di saper uccidere. Da lì in avanti, Riina diventa un soldato di Liggio. Il soprannome arriva subito, Ucurto, il basso. Perché Riina è piccolo, alto circa 1,58 m, tozzo, insignificante. Uno che a vederlo passare per strada nessuno noterebbe. Un corpo che non spaventa, un volto che non si ricorda, una presenza che non si vede. Ma sotto quel corpo insignificante c'è una macchina da guerra, una macchina perfetta, una macchina senza emozioni. Riina non è come Liggio. Liggio è brillante, è carismatico, è ambizioso, vuole essere visto, vuole essere riconosciuto, vuole essere temuto apertamente. Riina è l'opposto, è grigio, è silenzioso, è paziente, non vuole i riflettori, non vuole la fama, non vuole la visibilità. Vuole il potere, solo il potere. E il potere vero non ha bisogno di visibilità. Quando Liggio uccide Navarra nel 1958, Riina è lì, è sempre lì, nell'ombra. Ma c'è qualcosa di strano, qualcosa che emerge solo guardando i fatti con attenzione, qualcosa che all'epoca nessuno nota. Dopo l'omicidio Navarra, Liggio diventa latitante, ma Riina no. Riina resta a Corleone, Riina incontra i boss delle altre famiglie, Riina gestisce gli affari quotidiani, Riina controlla il territorio, Riina decide. Perché? Se Liggio è il capo, perché scappa e lascia tutto a Riina? E c'è un altro dettaglio, più importante, più inquietante.
Nel 1974, la famiglia di Corleone non ha più un capo libero. Luciano Liggio è in carcere. Il volto storico è dietro le sbarre. Il potere, per non disperdersi, deve trovare una nuova forma. E quella forma è un triumvirato di fatto. Liggio dal carcere, Riina sul territorio, Provenzano nell'ombra. 3 capi, 3 uomini allo stesso livello, nessuno sopra gli altri, una direzione collegiale. Questo è quello che dice la storia ufficiale, questo è quello che viene scritto nei documenti, questo è quello che tutti credono. Ma è vero? Tommaso Buscetta, il più importante pentito della storia di Cosa Nostra, nel 1984 davanti al giudice Giovanni Falcone dice qualcosa di diverso, dice qualcosa di esplosivo. Liggio era il volto, ma Riina era il cervello. Tutti credevano che comandasse Liggio, ma chi comandava davvero era Riina. Lo faceva comandare, lo lasciava credere di essere il capo, ma era lui che decideva. Sempre lui. Francisco Marino Manoia, altro pentito importante, conferma la stessa cosa. Dice: Riina era più intelligente di Liggio, più spietato, più freddo. Liggio era brillante ma impulsivo. Riina era paziente e la pazienza vince sempre. Antomino Calderone, boss pentito di Catania, va oltre. Dice: Riina era il vero capo già dal 1958, già dall'omicidio Navarra, ma nessuno lo sapeva, nessuno lo vedeva, e lui voleva così, perché chi non si vede non può essere colpito. Ma restano parole, restano testimonianze di pentiti. Non esistono sentenze che confermino questa ricostruzione nel dettaglio. È un'ipotesi investigativa sulla distribuzione del potere interno che non è mai stata accertata in tribunale. Ma se fosse vera? Se Riina fosse davvero stato il capo sin dall'inizio, cosa significherebbe? Significherebbe che per 30 anni tutti hanno guardato la persona sbagliata, tutti hanno temuto l'uomo sbagliato, tutti hanno dato la caccia all'uomo sbagliato, mentre il vero capo era lì, invisibile, nell'ombra, a comandare. Negli anni 60 Liggio diventa famoso. I giornali scrivono di lui, lo chiamano il mostro di Corleone. Lo Stato lo cerca ovunque. Il suo nome è sui giornali, è nelle aule di tribunale, è ovunque. E mentre Liggio è ovunque, Riina è da nessuna parte. Nessuno scrive di lui, nessuno lo cerca, nessuno lo teme. È un nome tra tanti, un vice tra tanti, un soldato tra tanti. E proprio per questo controlla tutto. Ma c'è un terzo uomo. Un uomo ancora più invisibile, un uomo che diventerà leggenda, un uomo che sopravviverà a tutti. Chi comandava davvero e chi avrebbe comandato alla fine? Bernardo Provenzano nasce il 31 gennaio 1933 a Corleone, terzo di 7 figli, famiglia di contadini poveri, più poveri dei Riina, più poveri dei Liggio. Provenzano cresce analfabeta, non sa leggere, non sa scrivere, non sa far di conto. Non va a scuola, va nei campi, lavora, come un animale, dall'alba al tramonto. Nessuna prospettiva, nessun futuro, nessuna speranza. Ma Provenzano ha qualcosa che Liggio e Riina non hanno, ha qualcosa che nessuno vede, ha qualcosa che lo renderà immortale. Ha pazienza infinita, ha intelligenza nascosta, ha la capacità di aspettare anni, decenni, tutta la vita se necessario. Provenzano non ha fretta, non ha ambizioni immediate, non vuole brillare, non vuole essere notato. Vuole solo sopravvivere, e per sopravvivere bisogna essere invisibili. Quando Liggio lo recluta negli anni 50, Provenzano ha 20 anni. È un ragazzo timido, silenzioso, insignificante. Nessuno lo nota, nessuno lo teme, nessuno pensa che diventerà qualcosa. Quando Provenzano imbraccia un fucile, qualcosa cambia, qualcosa di inquietante. I boss di Palermo che lo hanno visto sparare dicono tutti la stessa cosa, tutti, senza eccezioni. Provenzano spara come pochi. Non sbaglia mai, non esita mai, non trema mai. Prende la mira,
spara, colpisce. Sempre. Gli danno un soprannome, Utratturi, il trattore. Quella fama non nasce dal nulla. È a Palermo, nella strage di Viale Lazio del 1969, che Provenzano si guadagna il rispetto definitivo. Nel comando che entra negli uffici di Michele Cavataio, il Cobra che aveva insanguinato Palermo negli anni 60, c'è anche lui. Quando il fumo si dirada, Cavataio è morto a terra. Da quel giorno nessuno a Palermo si permette più di considerare il contadino di Corleone un semplice zappatore. Perché quando Provenzano deve eliminare qualcuno, lo fa, sempre, senza fallo, come un trattore che ara un campo, metodico, inesorabile, implacabile. Ma Provenzano non è solo un killer, è molto di più. Mentre Liggio è il volto e Riina è il cervello, Provenzano è il mediatore. È l'uomo che parla con gli altri boss, è l'uomo che costruisce alleanze, è l'uomo che evita le guerre quando possibile, è l'uomo che trova compromessi. E quando non è possibile evitare la guerra, è l'uomo che la vince. Perché Provenzano ha capito qualcosa. Ha capito che nella mafia vincono 3 tipi di persone. I violenti, ma la violenza attira attenzione e l'attenzione porta morte. Gli intelligenti, ma l'intelligenza crea invidia e l'invidia porta tradimento. E i pazienti. E la pazienza non attira niente. La pazienza aspetta e chi aspetta sopravvive. Negli anni 60 il triumvirato prende forma di fatto. Liggio comanda, Riina e Provenzano sono il suo braccio operativo. Sarà solo dopo l'arresto di Liggio nel 1974 che Riina e Provenzano assumeranno stabilmente il ruolo di co-capi della famiglia corleonese. 3 uomini, un solo obiettivo, conquistare Cosa Nostra. Ma c'è un problema enorme. Cosa Nostra, negli anni 60, non è dei corleonesi, è dei palermitani. E i palermitani sono aristocrazia, sono eleganza, sono potere consolidato da generazioni. Stefano Bontate, il principe di Villa Grazia. Elegante, colto, raffinato. Parla 4 lingue. Ha rapporti con i politici più potenti d'Italia. Ha ville, yacht, aziende. Salvatore Inzerillo, famiglia di Passo di Rigano. Legami fortissimi con la mafia americana, con i Gambino di New York, con Cherry Hill nel New Jersey. Controlla il traffico di eroina tra Sicilia e America. Miliardi di dollari. Gaetano Badalamenti, boss di Cinisi. Controlla l'aeroporto di Punta Raisi. Controlla il traffico internazionale. Controlla i soldi. Questi sono i veri padroni di Cosa Nostra. Questi sono gli uomini che contano. I corleonesi sono contadini, sono rozzi, sono poveri, sono nessuno. Ma i corleonesi hanno una strategia che nessuno ha mai usato prima in Cosa Nostra. Una strategia semplice e terrificante. Non cercano di essere accettati, cercano di essere temuti. Non cercano alleanze, cercano sottomissione. Non cercano rispetto, cercano terrore. E il terrore inizia subito. Tra il 1958 e i primi anni 60, i corleonesi iniziano a eliminare sistematicamente gli uomini legati alla vecchia fazione di Navarra, uno per uno, metodicamente, senza fretta, senza errori. Uomini di Navarra che spariscono nel nulla, alleati che non si vedono più al bar, alle riunioni, nei campi, corpi mai trovati, e decine di altri, nomi che nessuno ricorda, uomini scomparsi, corpi dissolti, fantasmi. Ma c'è un omicidio che non può essere dimenticato, un omicidio che mostra cosa sono davvero i corleonesi. Un omicidio che attraverserà 65 anni di storia. 10 marzo 1948. Placido Rizzotto scompare. Rizzotto non è un mafioso, è un sindacalista. È un uomo che lotta per i diritti dei braccianti. È un uomo che vuole che i contadini abbiano diritti, salari giusti, dignità. È un nemico. Il peggior tipo di nemico. Un nemico che ha idee. Un nemico che parla. Un nemico che convince.
Per il capitano Carlo Alberto Dalla Chiesa e per diversi collaboratori di giustizia ascoltati anni dopo, è Luciano Liggio il mandante. Sarebbe stato lui a decidere che Rizzotto doveva morire e a far eseguire l'omicidio. Questa ricostruzione però in tribunale non verrà mai trasformata in colpa accertata. Il processo si chiuderà con un'assoluzione definitiva per insufficienza di prove. Rizzotto viene attirato in una trappola, viene portato in campagna, viene ucciso, viene fatto sparire. Per decenni di lui non si trova più niente, nessun corpo, nessuna tomba, solo voci e silenzio. Bisognerà aspettare il luglio 2009 perché alcuni resti vengano scoperti in una foiba di Rocca Busambra. Nel marzo 2012 l'esame del DNA, comparato con quello del padre Carmelo, confermerà che appartengono a lui. Dopo più di 60 anni, 61 anni in cui nessuno ha parlato, nessuno ha confessato, nessuno ha rivelato dove era sepolto, nessuno ha tradito. Questo è il potere di Liggio, il potere di far sparire un uomo per sempre. Ma è anche il potere di Riina, perché Riina era lì, Riina ha partecipato, Riina ha aiutato, Riina ha imparato. E quella lezione la userà per decenni, la userà per sterminare centinaia di persone. Tra la fine degli anni 50 e la metà degli anni 60, i corleonesi uccidono decine di persone, forse 15, forse 25, forse di più. Molti corpi non sono mai stati trovati. E poi commettono un errore gravissimo, un errore che cambierà tutto. Un errore che li costringerà a sparire da Corleone e a spostare il loro gioco al nord, a Milano. È lì che succederà qualcosa che nessuno per anni ha saputo raccontare fino in fondo. Qualcosa che riguarda Liggio e Riina e un tradimento. Chi comanda davvero quando il capo viene tradito? Alcuni elementi della presente narrazione, in particolare il rapporto di forza tra Luciano Liggio e Salvatore Riina nel periodo 1958-1974, si fondano sulle dichiarazioni rese in giudizio da collaboratori di giustizia come Tommaso Buscetta, Gaspare Mutolo e Francesco Marino Mannuvia. Le sentenze del maxi processo riconoscono formalmente Luciano Liggio come capo della famiglia corleonese dal 1958. Quanto segue è una lettura interna dei rapporti di potere ricavata dalle loro versioni. Quando la mafia tocca agli uomini dello Stato, le regole cambiano. Ogni volta che un carabiniere o un poliziotto cade, lo Stato si sveglia di colpo. Retate, posti di blocco, perquisizioni, interrogatori. L'aria a Corleone si fa irrespirabile. I fascicoli si accumulano sui tavoli dei magistrati, i nomi girano, le foto di Liggio e dei suoi uomini cominciano a circolare sempre di più. Liggio, Riina e Provenzano capiscono che restare è diventato troppo rischioso. Bisogna sparire, bisogna andare dove lo Stato è più distratto e i soldi sono di più. Bisogna andare a Milano. Milano negli anni 60 è il centro economico d'Italia, è il boom economico, è l'industria, è la ricchezza, è il futuro. Milano è automobili, fabbriche, banche. Milano è soldi, tanti soldi, soldi puliti, soldi legali, soldi che aspettano solo di essere presi. E per i corleonesi è un'opportunità mai vista prima. A Milano i 3 mafiosi siciliani iniziano un'attività nuova, un'attività che nessun mafioso aveva mai fatto prima in Italia, con quella sistematicità, un'attività che renderà miliardi. I sequestri di persona. Non sequestri di mafiosi, non sequestri di nemici, non sequestri per vendetta. Sequestri di industriali ricchi, sequestri per soldi, sequestri come business. Il primo è Pietro Torielli, industriale di Vigevano, nel Pavese. Viene rapito il 18 dicembre 1972, tenuto prigioniero per settimane. La famiglia paga un riscatto miliardario. Torielli viene rilasciato vivo il 7 febbraio 1973. Poi tocca a Luciano Cassina, ingegnere,
figlio del conte Arturo, uno degli uomini che a Palermo gestiscono gli appalti per la manutenzione delle strade e delle fogne. Viene rapito sotto casa, in via Principe di Belmonte, nell'estate del 1972. Resterà ostaggio fino ai primi mesi dell'anno dopo, il giorno in cui viene liberato dopo il pagamento di un riscatto di circa 1.300 milioni di lire. E infine c'è Luigi Rossi di Montelera, rapito a Torino, fuori da casa, il 14 novembre 1973, tenuto prigioniero per 4 mesi, liberato il 14 marzo 1974, dopo un riscatto da miliardi di lire. Quei soldi, i soldi dei sequestri, finanzieranno l'ascesa dei corleonesi, serviranno per comprare armi, per corrompere, per conquistare. I corleonesi a Milano guadagnano cifre inimmaginabili, miliardi di lire, decine di miliardi, soldi che serviranno per finanziare l'ascesa futura, soldi che serviranno per comprare armi, soldi che serviranno per corrompere, soldi che serviranno per conquistare. Ma a Milano succede qualcos'altro, qualcosa di più importante dei sequestri, qualcosa di più importante dei soldi, qualcosa che cambierà tutto. A Milano si rompe qualcosa tra Liggio e Riina. Non sappiamo cosa, non sappiamo quando esattamente, non sappiamo come, ma sappiamo che succede, perché quello che succede dopo lo dimostra. Gli anni passano. Liggio, Riina e Provenzano sono latitanti, nascosti, ma attivi. Gestiscono gli affari, gestiscono i sequestri, gestiscono i contatti con la Sicilia. E poi arriva il 1974. 16 maggio 1974. Via Ripamonti, Milano. Un appartamento anonimo in una palazzina qualunque. Un'auto parcheggiata sotto. I carabinieri circondano la zona. Sono dappertutto. Decine di uomini, armati, preparati. Hanno un'informazione precisa. Un'informazione che dice che in quell'appartamento c'è Luciano Liggio, il boss, il latitante, l'uomo più ricercato d'Italia. Ma da chi arriva l'informazione? Chi ha parlato? Chi ha tradito? Questa è la domanda. La domanda che nei fascicoli ufficiali non ha mai avuto una risposta chiara. I carabinieri entrano, sfondano la porta, irrompono nell'appartamento. Dentro c'è un uomo, calmo, seduto, quasi come se stesse aspettando. Luciano Liggio. Non oppone resistenza, non prova a scappare, non spara, non grida. Si lascia arrestare, come se sapesse che sarebbe successo, come se fosse rassegnato. Liggio viene portato via, ammanettato, fotografato, processato, e da quel momento non sarà mai più libero. Passerà 19 anni in carcere. Morirà in carcere il 15 novembre 1993, a 68 anni, nel carcere di Nuoro, da solo, malato, dimenticato. Ma la domanda resta: chi ha tradito Liggio? La versione ufficiale dice che i carabinieri sono arrivati grazie ad indagini lunghe, pedinamenti, intercettazioni, lavoro investigativo. I pentiti, però, raccontano altro. Tommaso Buscetta, nel 1984, davanti al giudice Giovanni Falcone, dice una cosa precisa, una cosa esplosiva, una cosa che per lui cambia tutto. Fu Riina a tradire Liggio, fu lui a far arrivare ai carabinieri le informazioni per arrestarlo, non direttamente, ma attraverso canali, attraverso uomini che avevano contatti. L'ordine partì da lui. Gaspare Mutulo, altro pentito importante, nel 1992 si muove sulla stessa linea. Dice: Riina voleva liberarsi di Liggio. Liggio era diventato un peso, era diventato un problema, era troppo visibile, era troppo conosciuto, e Riina aveva capito che Liggio, prima o poi, sarebbe finito in carcere comunque. Allora decise di accelerare, decise di farlo arrestare, e l'arresto fu la soluzione perfetta. Francesco Marino Mannoia, nel 1989, aggiunge: Riina non aveva bisogno di uccidere Liggio, aveva solo bisogno di toglierlo di mezzo, e il carcere era meglio della morte, perché la morte di Liggio avrebbe creato problemi, avrebbe creato vendette, avrebbe creato divisioni. Il carcere no, il carcere era perfetto. Sono versioni interne,
racconti di chi c'era e ha visto dall'interno, e sono versioni che si incastrano una dentro l'altra, tassello dopo tassello. Secondo le testimonianze di Buscetta, Mutolo e Mannoia, ascoltate nei processi dell'epoca, sarebbe stato Rina a pilotare la soffiata che portò all'arresto di Liggio. Le sentenze che riguardano quell'arresto, però, non indicano mai chi fece partire davvero l'informazione. Su questo, nei fascicoli, restano solo le parole dei collaboratori di giustizia. Ma se fosse vera, se Rina avesse davvero tradito Liggio, cosa significherebbe? Significherebbe una cosa precisa, una cosa terrificante, una cosa che cambierebbe tutta la storia dei Corleonesi. Significherebbe che Rina non era mai stato il vice, non era mai stato il secondo, non era mai stato il soldato fedele, era sempre stato il capo, fin dall'inizio, fin dall'omicidio Navarra. E Liggio era solo la maschera, il volto, l'uomo da mostrare, l'uomo da sacrificare quando necessario. E nel 1974, quando la maschera non serve più, quando la maschera diventa un problema, quando la maschera attira troppa attenzione, la maschera viene eliminata. Non con un proiettile, con una telefonata, non con un'esecuzione, con un tradimento. Liggio va in carcere e Rina resta libero. E da quel momento inizia la vera ascesa dei Corleonesi. Non sotto Liggio, sotto Rina. E questa volta non ci sono più maschere, non ci sono più volti finti, non ci sono più dubbi. Rina è il capo, l'unico capo, il vero capo. E quello che farà nei prossimi 7 anni dimostrerà una cosa sola. Dimostrerà che è il boss più spietato della storia di Cosa Nostra. Chi comandava davvero? Forse adesso abbiamo un'idea, ma il prezzo di questa risposta sarà scritto nel sangue. «1974. Liggio è in carcere e Cosa Nostra deve riorganizzarsi». La domanda è: chi comanda adesso? La risposta ufficiale è la Commissione Provinciale di Palermo, un'assemblea di boss che decide insieme, una democrazia mafiosa, un sistema dove nessuno è sopra gli altri. Ma la realtà è diversa, è sempre diversa. Cosa Nostra negli anni 70 è una federazione. Ci sono famiglie forti e famiglie deboli, ci sono alleanze e ci sono nemici, ci sono equilibri e ci sono tensioni. E ci sono 2 schieramenti, 2 blocchi, 2 visioni opposte di quello che deve essere Cosa Nostra. Da una parte Stefano Bontate e Salvatore Inzerillo, i padroni di Palermo, l'aristocrazia mafiosa, l'élite. Dall'altra Salvatore Riina e i Corleonesi, i contadini, i violenti, i nessuno che vogliono diventare tutto. Stefano Bontate nasce nel 1939 a Palermo, famiglia mafiosa da generazioni. Suo padre era boss, suo nonno era boss, lui nasce boss. Cresce nell'eleganza, cresce nella cultura, cresce nel potere. È alto, bello, raffinato, parla 4 lingue, italiano, siciliano, inglese e francese. Ha studiato, ha letto, ha viaggiato. Veste Armani, guida Mercedes, vive in ville, ha yacht, ha aziende legali, ha conti in Svizzera. Ha rapporti con i politici più potenti d'Italia, con Salvo Lima, con Vito Cincimino, con membri della Democrazia Cristiana, con industriali, con banchieri. È il principe di Villa Grazia e si comporta come un principe. Non grida, non minaccia, non spara, fa sparare. Non si sporca le mani, non deve, ha uomini che lo fanno per lui. È quello che un boss dovrebbe essere, quello che Cosa Nostra è stata per 100 anni. Eleganza, potere, discrezione. Salvatore Inzerillo nasce nel 1944 a Palermo, famiglia di Passo di Rigano. Anche lui, famiglia mafiosa da generazioni. Ma Inzerillo è diverso da Bontate, non è elegante, non è colto, non è raffinato. È un businessman, è un imprenditore criminale,
È un uomo che sa fare soldi, tanti soldi. Ha legami fortissimi con la mafia americana, con i Gambino di New York, con la famiglia Gambino, con Cherry Hill nel New Jersey, con i boss italo-americani. Controlla il traffico di eroina tra Sicilia e America, la Pizza Connection, il sistema che ha reso miliardi di dollari alla mafia negli anni 70 e 80. Eroina prodotta in Turchia, raffinata in Sicilia, spedita in America, venduta nelle pizzerie italiane di New York, New Jersey e Pennsylvania. Miliardi di dollari, flussi di denaro inimmaginabili. Inserillo è uno degli uomini più ricchi di Cosa Nostra, forse il più ricco. Ha appartamenti a Palermo, ha ville in Sicilia, ha proprietà in America, ha conti ovunque. Bontate e Inserillo sono alleati, sono amici, sono fratelli e insieme controllano Palermo. Controllano la politica, controllano gli appalti, controllano il traffico di droga, controllano tutto. E attorno a loro ci sono decine di famiglie alleate, decine di boss fedeli, centinaia di soldati. I corleonesi sono l'opposto. Sono rozzi, sono violenti, sono poveri in confronto. Per i palermitani sono viddani, zappatori senza cultura, buoni solo a fare il lavoro sporco. Quello che nessuno ha capito in tempo è che quei viddani avevano più fame, più pazienza e più ferocia di tutta l'aristocrazia messa insieme. Non hanno eleganza, non hanno cultura, non hanno politici potenti dalla loro parte. Hanno solo una cosa che Bontate e Inserillo non hanno, una cosa che vale più di tutto il resto. Hanno Salvatore Rina e Rina ha un piano. Dal 1974 al 1981 Rina non fa nulla di eclatante. Aspetta, osserva, studia, ascolta. Ma non è inattivo, sta costruendo qualcosa di invisibile, qualcosa di letale. Rina sta infiltrando le famiglie palermitane, una per una, con pazienza, con metodo, con precisione chirurgica. Trova gli insoddisfatti, i boss che non sono contenti della loro posizione, i boss che vogliono più potere, i boss che vogliono più soldi. Trova gli ambiziosi, gli uomini che vogliono salire, gli uomini che sono disposti a tradire per avere di più. Trova i deboli, gli uomini che hanno paura, gli uomini che possono essere comprati, gli uomini che possono essere minacciati. E li compra, o li spaventa, o entrambi. Rina piazza uomini fidati in 8-10 famiglie diverse, uomini che riferiscono a lui, uomini che obbediscono a lui, uomini che sono suoi. Sono doppiogiochisti, sono infiltrati, sono spie, sono traditori. E quando Rina decide di colpire, sa tutto. Sa dove sono i suoi nemici, sa chi li protegge, sa dove dormono, sa dove mangiano, sa chi frequentano, sa tutto. E sa che deve colpire forte, deve colpire veloce, deve colpire in modo che nessuno possa reagire. Non sarà una guerra, sarà uno sterminio. Nel 1981 Rina è pronto. Ha liste di nomi, liste di condannati a morte, centinaia di nomi, forse di più. Bontate, Inserillo e tutti i loro alleati, tutti i loro soldati, tutti i loro amici, tutti i loro familiari. Nessuno deve sopravvivere, nessuno deve poter vendicarsi, nessuno deve restare. Non è solo un piano per eliminare i nemici, è un piano per cancellare intere famiglie dalla storia. 23 aprile 1981, ore 23:30, via Aloi, Palermo. Stefano Bontate esce da una villa. È il giorno del suo compleanno, 42 anni. Ha festeggiato con amici fidati, ha mangiato, ha bevuto, ha riso. È rilassato, è felice. È un uomo potente che non teme niente. Sale sulla sua Alfa Romeo Giulietta bianca, la sua auto preferita, bella, elegante, come lui. Accende il motore. Da un'auto parcheggiata vicino emergono due uomini, due ombre. Hanno Kalashnikov, armi sovietiche, armi da guerra. Non sparano dalla strada, si avvicinano, mettono le canne dei fucili contro i finestrini.
e sparano. 30 colpi, forse 40, forse di più. Bontate muore all'istante, crivellato, distrutto, il corpo fatto a pezzi dai proiettili. Il principe di Villa Grazia è morto, il re di Palermo è morto, l'aristocrazia è morta. 11 maggio 1981, è la mattina presto, via Brunelleschi, Palermo. 18 giorni dopo, Bontate. Salvatore Inzerillo esce di casa, deve andare a un appuntamento importante, un appuntamento con persone fidate, o così crede. Sale sulla sua Alfa Romeo Alfetta, un'auto nuova, lussuosa. 2 auto lo bloccano, una davanti, una dietro. Non può scappare. Kalashnikov, stesso schema, stessa firma, stesso metodo. 30-40 colpi, forse di più. Inzerillo muore come Bontate, crivellato, distrutto, fatto a pezzi. Il boss del narcotraffico è morto, l'uomo più ricco di Cosa Nostra è morto. Ma non è finita, non è nemmeno iniziata, perché quello che succede dopo non è una guerra, è una caccia all'uomo, è uno sterminio programmato, è la soluzione finale di Rina. Giuseppe Inzerillo, fratello di Salvatore, ucciso. Santo Inzerillo, altro fratello, ucciso. Pietro Inzerillo, figlio di Santo, ucciso. Giacomo Inzerillo, cugino, ucciso. Giovanni Bontate, fratello di Stefano, ucciso. E non solo i boss, non solo gli uomini di vertice, i soldati, i gregari, gli affiliati, gli amici, i parenti, tutti. Gaetano Badalamenti, boss di Cinisi, alleato di Bontate, costretto alla fuga, esiliato, braccato in tutto il mondo. Tommaso Buscetta, alleato di Bontate, la sua famiglia viene sterminata. 2 figli uccisi, un genero ucciso, un fratello ucciso, un nipote ucciso, decine di parenti uccisi o scomparsi. Francesco Marino Mannoia, fratello ucciso, zio ucciso, sciolti nell'acido, letteralmente sciolti, come si sciolgono i rifiuti. La fase più sanguinosa della guerra va dal 1981 al 1983. Sono 3 anni. Ma non è una guerra nel senso tradizionale. Non ci sono scontri, non ci sono battaglie, non c'è resistenza. È una caccia. I corleonesi cacciano i palermitani. Li trovano, li isolano, li uccidono, uno per uno. Il bilancio è spaventoso, alcune centinaia di morti, forse di più. Molti di quei corpi non sono mai stati trovati, molti sono stati sciolti nell'acido, molti sono stati gettati in mare con blocchi di cemento ai piedi, molti sono stati seppelliti in campagne sconosciute, molti sono stati bruciati. Sono morti che non esistono ufficialmente, sono nomi senza corpi, sono fantasmi. Ma la cosa più terrificante non è il numero, è il metodo. Rina non uccide solo i nemici, uccide le famiglie, uccide i figli, uccide i fratelli, uccide i nipoti, uccide chiunque possa vendicarsi un giorno, chiunque possa essere un problema in futuro. Giuseppe Di Matteo ha 12 anni, è figlio di Santino Di Matteo, mafioso che ha deciso di collaborare con la giustizia. Viene rapito nel novembre 1993 e tenuto prigioniero per oltre 2 anni, come ostaggio per costringere il padre a ritrattare. L'11 gennaio 1996 viene ucciso, il corpo sciolto nell'acido nelle campagne di San Giuseppe Jato. Questo è il metodo Rina. Questi sono i corleonesi sotto il suo comando. Nel 1984 la guerra finisce. Non perché c'è una pace, non perché c'è un accordo, non perché c'è una tregua. Finisce perché non ci sono più nemici, non ci sono più oppositori, non c'è più nessuno da uccidere. Riina ha vinto. Ha conquistato Palermo, ha conquistato Cosa Nostra, ha conquistato tutto. E adesso comanda. Davvero, completamente, assolutamente. Non più nell'ombra, non più dietro Liggio,
non più nascosto, ma da solo, come unico capo, come padrone assoluto. Ma c'è un problema che Riina non ha previsto, un problema che cambierà tutto. Lo Stato ha visto, lo Stato ha contato i morti, lo Stato ha capito e lo Stato deve reagire. Chi comanda quando lo Stato decide di combattere davvero? Siamo a metà di questa storia. Avete già visto l'omicidio Navarra, il tradimento di Liggio, lo sterminio della seconda guerra di mafia. La parte più sconvolgente deve ancora arrivare. Se questa storia vi sta appassionando, iscrivetevi al canale e lasciate un commento con la vostra teoria. Chi sta comandando davvero in questo momento della storia? Perché quello che credete adesso potrebbe non essere la verità. Riina comanda Cosa Nostra dal 1981, ma non comanda solo i mafiosi, comanda politici, comanda imprenditori, comanda funzionari pubblici, comanda pezzi dello Stato, perché Cosa Nostra non è solo un'organizzazione criminale, non è solo una banda di killer, non è solo un sistema di estorsioni e traffici, è un sistema complesso, un sistema che intreccia crimine, politica ed economia in modo indistinguibile. È un sistema dove i confini non esistono, dove tutto è collegato, dove tutto è controllato. E al centro di questo sistema ci sono tre uomini che non sono mafiosi nel senso classico, ma che sono essenziali per il potere di Riina. Vito Ciancimino, Salvo Lima, i cugini Salvo. Vito Ciancimino nasce a Corleone nel 1924, un anno prima di Liggio. Sono compaesani, sono cresciuti insieme, sono amici d'infanzia. Ma Ciancimino non è un mafioso. Non ha mai ucciso, non ha mai sparato, non ha mai fatto parte di una famiglia mafiosa. È un politico, è un democristiano, è assessore ai lavori pubblici di Palermo negli anni 60. Poi diventa sindaco dal 1970 al 1971. E come sindaco, Ciancimino trasforma Palermo, la distrugge e la ricostruisce a vantaggio della mafia. È il Sacco di Palermo, uno dei più grandi scandali urbanistici della storia italiana. Ville storiche del Settecento abbattute, giardini pubblici distrutti, palazzi selvaggi costruiti ovunque, cemento ovunque, senza regole, senza controlli, senza limiti. Ogni licenza edilizia è un affare, ogni variante urbanistica è un regalo, ogni appalto è truccato, ogni gara è pilotata. Il sistema funziona così. I mafiosi comprano terreni agricoli a poco prezzo, terreni che valgono niente, terreni fuori città. Ciancimino cambia la destinazione d'uso da terreni agricoli a terreni edificabili, con una firma, con un timbro. I terreni che valevano niente adesso valgono milioni. I mafiosi costruiscono palazzi senza permessi veri, palazzi abusivi che vengono poi sanati, palazzi che vengono venduti e guadagnano miliardi di lire, miliardi puliti, miliardi legali. Ciancimino non è solo corrotto, è il ponte, è il collegamento, è l'uomo che permette alla mafia di diventare legale. Quando Ciancimino viene arrestato nel 1984, gli sequestrano proprietà per miliardi, appartamenti, ville, terreni, aziende, conti bancari in Svizzera. Ma non è il solo. Salvo Lima nasce a Palermo nel 1928. È democristiano, come Ciancimino, ma è più importante, molto più importante. Lima è deputato al Parlamento europeo. È l'uomo di Giulio Andreotti in Sicilia. È il collegamento tra Roma e Palermo, tra il governo nazionale e la mafia siciliana. Lima non è un uomo d'onore di Cosa Nostra, non ha mai ucciso, non ha mai partecipato a un crimine diretto che gli sia costata una condanna definitiva. Ma è l'uomo che i mafiosi chiamano quando hanno bisogno di qualcosa. Un processo da bloccare, un'indagine da insabbiare, un giudice da trasferire, una legge da modificare, un permesso da ottenere. Lima può fare tutto questo
perché Lima ha potere, potere politico, potere reale, potere a Roma. E Lima lo usa per la mafia, per i corleonesi, per Riina. In cambio, la mafia garantisce voti, migliaia di voti, decine di migliaia di voti, voti controllati, voti sicuri. È il patto, è lo scambio, voti in cambio di protezione, voti in cambio di impunità, voti in cambio di potere. Questo sistema funziona per decenni, per 30 anni, per 40 anni. I cugini Salvo sono Ignazio e Nino Salvo. Il loro potere non deriva da legami familiari con Cosa Nostra, ma da legami economici e politici. I cugini Salvo sono gli esattori delle tasse più potenti di Sicilia. Per anni gestiscono tramite appalti la riscossione di gran parte delle imposte regionali. È un appalto miliardario. Ogni anno incassano percentuali su miliardi di lire di tasse. Soldi puliti, soldi legali, soldi dello Stato. Ma i cugini Salvo non sono solo esattori, sono anche riciclatori, sono anche finanziatori, sono anche investitori. I soldi sporchi della mafia diventano investimenti puliti, alberghi a Palermo, ristoranti, aziende agricole, attività commerciali. I cugini Salvo sono il sistema che trasforma il sangue in denaro pulito. Questo è il sistema: Ciancimino, Lima, i Salvo. E dietro di loro, Riina. Ma c'è un altro aspetto del sistema, un aspetto ancora più inquietante, un aspetto che sfida ogni logica. Riina è latitante dal 1969. Latitante significa ricercato, significa nascosto, significa invisibile, significa che lo Stato lo cerca ovunque. Ma Riina non è invisibile, non è nascosto, non è irraggiungibile. È a Palermo, in città, tra la gente. Nel 1974 Riina si sposa. Sposa Antonietta Bagarella, sorella di Leoluca Bagarella, altro boss corleonese feroce quanto lui. Il matrimonio avviene in chiesa, a Palermo, con invitati, testimoni, festa, fotografie. Riina è latitante, ma si sposa lo stesso, in una cerimonia che non è affatto clandestina per chi vive lì. Tra la fine degli anni 70 e l'inizio degli anni 80 nascono i 4 figli di Riina: Maria Concetta, Giovanni, Giuseppe e Lucia. 4 figli. I figli vanno a scuola, scuole normali, scuole pubbliche, a Palermo. Le insegnanti li vedono, li conoscono, parlano con la madre. La famiglia conduce una vita che dall'esterno sembra normale. La moglie va al mercato, compra verdura, compra carne, compra pane, parla con i negozianti, paga, torna a casa. Riina esce, va in giro, va ai funerali di boss amici, va alle riunioni di Cosa Nostra, va a mangiare fuori. Non è nascosto in una grotta, non è isolato in un bunker sotterraneo, non vive come un fantasma. Vive in appartamenti, appartamenti normali, in palazzi normali, con vicini normali. Quartiere San Lorenzo, zone abitate, zone normali. Gli appartamenti non sono bunker, sono case, con mobili, con elettrodomestici, con vita normale. E i vicini lo vedono, lo conoscono, lo incrociano per le scale, lo salutano. E non parlano, mai, nessuno, mai. Migliaia di persone sanno che Riina è lì, sanno dove vive, sanno dove va, sanno tutto. Negozianti, insegnanti, vicini, postini, medici, farmacisti, baristi. Ma nessuno parla, nessuno chiama i carabinieri, nessuno denuncia, nessuno tradisce. Perché? Perché parlare significa morire. Significa condannare la propria famiglia, significa firmare la propria condanna a morte. E in Sicilia, negli anni '80, il silenzio è l'unica difesa, l'unica protezione, l'unica possibilità di sopravvivere. È l'omertà, non come valore, ma come terrore,
come paura assoluta, come necessità di sopravvivenza. Rina vive 24 anni da latitante, 24 anni a Palermo, sotto gli occhi di tutti, in mezzo alla gente. E nessuno lo trova, non perché è invisibile, ma perché è protetto da un muro fatto di terrore, un muro fatto di silenzio, un muro impenetrabile. Questo è il vero potere di Riina, non la violenza, ma la paura, non i proiettili, ma il terrore. Ma nel 1986 qualcosa cambia, qualcosa che Riina non può controllare, qualcosa che il sistema non può fermare. Lo Stato contrattacca e lo fa con un'arma che Riina non può distruggere. Lo fa con la giustizia, con i magistrati, con i pentiti, con la verità. Chi comanda quando la verità viene raccontata? «29 luglio 1983, ore 8, via Pipitone Federico, Palermo. Il giudice Rocco Chinnici esce di casa. Deve andare in tribunale. È una mattina normale, una mattina di lavoro, una mattina che sembra uguale alle altre. Chinnici è il capo dell'ufficio istruzione del Tribunale di Palermo. È l'uomo che coordina le indagini contro la mafia. È l'uomo che ha avuto un'idea rivoluzionaria, un'idea che cambierà tutto. Ha creato il pool antimafia. Prima di Chinnici, ogni giudice lavorava da solo, ogni indagine era separata, ogni processo era isolato, ogni magistrato aveva i suoi fascicoli, i suoi testimoni, i suoi pentiti. Ma la mafia non lavora così. La mafia è un'organizzazione unitaria, ha una struttura, ha una gerarchia, ha regole comuni. Chinnici capisce che per combattere un'organizzazione unitaria serve un'unità di magistrati, serve collaborazione, serve condivisione, serve un metodo. E così crea il pool. Giovanni Falcone, Paolo Borsellino, Giuseppe Di Lello, Leonardo Guarnotta, i migliori magistrati di Palermo, insieme. E insieme iniziano a costruire qualcosa di mai visto prima, qualcosa che spaventa Rina, qualcosa che deve essere fermato. Ma quella mattina del 29 luglio 1983, Chinnici non arriverà in tribunale. Vicino alla sua auto c'è una Fiat 126, parcheggiata lì, imbottita di esplosivo. 75 kg di tritolo, forse di più, collegati a un detonatore, controllato a distanza. Quando Chinnici sale in auto e accende il motore, qualcuno preme un pulsante. L'esplosione è devastante, distrugge l'auto di Chinnici, distrugge l'auto dei carabinieri di scorta, distrugge la strada, distrugge tutto. Chinnici muore, carbonizzato, fatto a pezzi, irriconoscibile. Muoiono il maresciallo Mario Trapassi e l'appuntato Salvatore Bartolotta, 2 carabinieri della scorta, 2 uomini dello Stato. Muore Stefano Lisacchi, il portiere dello stabile, un civile, un uomo che non c'entra niente, un uomo nel posto sbagliato, al momento sbagliato. 4 morti per uccidere un giudice. Rina ha mandato un messaggio chiaro, un messaggio che ha funzionato per decenni. Chi combatte la mafia muore, chi indaga muore, chi parla muore. Ma questa volta il messaggio fallisce. Perché il pool antimafia non si ferma, non si scioglie, non si arrende. Continua, con Antonino Caponnetto come nuovo capo e con Giovanni Falcone come punta di diamante, come cervello, come architetto. E dal 1983 al 1986 Falcone costruisce quello che diventerà il più grande processo contro la mafia della storia italiana, il Maxi Processo. Il metodo di Falcone è semplice ed è rivoluzionario. Falcone capisce che Cosa Nostra non è una somma di famiglie separate, non è un insieme di bande indipendenti, non è un caos di criminali senza regole. È un'organizzazione unitaria, con una commissione provinciale, con regole comuni,
con una struttura militare. E se è un'organizzazione unitaria, può essere processata come tale, può essere attaccata come tale, può essere distrutta come tale. Ma per farlo servono prove, servono testimoni, servono pentiti. E i pentiti arrivano. Il primo è Tommaso Buscetta, boss palermitano, alleato di Bontate, nemico mortale di Rina, uomo a cui Rina ha sterminato la famiglia. 2 figli uccisi, un genero ucciso, un fratello ucciso, un nipote ucciso, decine di parenti morti o scomparsi. Buscetta capisce che non c'è futuro, capisce che Rina non si fermerà mai, capisce che l'unica possibilità di sopravvivenza è parlare, tradire, collaborare. Nel luglio 1984 Buscetta inizia a parlare con Falcone e racconta tutto. Racconta come funziona Cosa Nostra, racconta la struttura, racconta le regole, racconta i rituali, racconta i nomi, racconta gli omicidi, racconta i traffici. È la prima volta che un boss di alto livello parla. È la prima volta che qualcuno dall'interno racconta tutto. Dopo Buscetta arrivano altri. Salvatore Contorno, altro palermitano, altro nemico di Rina, altro uomo con la famiglia sterminata. Poi Gaspare Mutolo, Francesco Marino Mannoia, Antonino Calderone, Leonardo Messina, Vincenzo Sinagra. Decine di pentiti, centinaia di ore di interrogatori, migliaia di pagine di verbali, decine di migliaia di informazioni. E Falcone costruisce, pezzo per pezzo, pagina per pagina, fatto per fatto. Un'ordinanza di rinvio a giudizio di 8.000 pagine. 8.000 pagine che ricostruiscono 40 anni di storia di Cosa Nostra. 8.000 pagine che sono una radiografia completa dell'organizzazione. 10 febbraio 1986, Palermo. Aula bunker del carcere del Lucciardone. Inizia il maxi processo. 475 imputati, il più grande processo della storia italiana, forse della storia europea. 30 gabbie di ferro per contenere i boss, perché i boss sono troppi, troppo pericolosi, troppo violenti per stare insieme in un'aula normale. Giudici, avvocati, testimoni, pentiti, giornalisti, fotografi, telecamere, 1000 persone, forse di più. Un'aula gigantesca, un processo gigantesco, una sfida gigantesca. Il processo dura circa 22 mesi, 20 mesi di udienze quotidiane, 20 mesi di testimonianze, 20 mesi di dibattiti, 20 mesi di tensione. E il 16 dicembre 1987 arriva la sentenza. Circa 350 condannati su quasi 500 imputati. Una percentuale di condanne mai vista prima in un processo contro la mafia. 19 ergastoli. Salvatore Rina, ergastolo oltre 100 anni di reclusione per decine e decine di omicidi, riconosciuti in sentenza. Luciano Liggio, ergastolo cumulativo, è già in carcere dal 1974 e lì morirà nel 1993. Bernardo Provenzano, ergastolo. Ma Provenzano è latitante e continuerà ad esserlo per altri 19 anni. Michele Greco, Pippo Calò, Francesco Madonia, Giuseppe Lucchese, tutti ergastoli, tutti condannati, tutti finiti. È una vittoria storica, la più grande vittoria dello Stato italiano contro la mafia, una vittoria che sembrava impossibile, una vittoria che cambia tutto. Ma è anche una condanna a morte. Perché Rina non accetta, Rina non perdona, Rina non dimentica, Rina vuole vendetta. E la vendetta deve essere totale, deve essere devastante, deve essere un messaggio che nessuno potrà mai dimenticare. 30 gennaio 1992, la Corte di Cassazione conferma la sentenza del maxi processo. È definitiva, non ci sono più appelli, non ci sono più ricorsi, non c'è più niente. Rina è condannato per sempre all'ergastolo, anche se è latitante.
E Rina decide. Decide che è il momento di colpire, il momento di dimostrare chi comanda davvero. Bisogna colpire lo Stato, bisogna colpire chi ha osato condannare Cosa Nostra, bisogna uccidere i giudici, bisogna far esplodere l'Italia. Chi comanda quando lo Stato ti condanna? Rina sta per dare la sua risposta. «12 marzo 1992, ore 17:30. Via Alessandro Pertini, all'altezza di via Bonanna, Palermo. Salvo Lima esce dalla casa della sua amante. È giovedì, è rilassato, deve tornare a casa, deve prepararsi per la sera. Lima è ancora l'uomo potente, è ancora il deputato europeo, è ancora l'uomo di Andreotti in Sicilia, è ancora l'uomo che conta. Ma qualcosa è cambiato, qualcosa di fondamentale. Lima non è più riuscito a fermare il maxi processo, non è riuscito a bloccare la Cassazione, non è riuscito a proteggere Cosa Nostra come aveva promesso. Ha fallito. E Rina non perdona i fallimenti. Lima sale sulla sua auto. Un'auto lo segue, poi lo blocca. 3 uomini scendono. Uno ha una pistola, spara. Una volta, 2 volte. Lima prova a scappare, apre la portiera, scende, corre, ma è vecchio, ha 64 anni, è lento. Lo raggiungono in mezzo alla strada, gli sparano ancora e ancora e ancora. Lima muore in strada, sotto il sole, davanti a tutti, come un animale, come un traditore, come un uomo che ha fallito. L'uomo di Andreotti è morto, l'uomo che doveva proteggere Cosa Nostra è morto. Il ponte tra mafia e politica è crollato. Ma Lima è solo il primo, è solo l'inizio, è solo l'antipasto. 23 maggio 1992, ore 17:58. Autostrada A29, Palermo-Trapani, altezza Capaci. Chilometro 56. Un convoglio di 3 auto blindate Fiat Croma bianche viaggia da Punta Raisi verso Palermo. Velocità 150 km all'ora. Nella seconda auto ci sono Giovanni Falcone, sua moglie Francesca Morvillo, anche lei magistrato, e l'autista Giuseppe Costanza. Nella prima auto, l'auto apripista, ci sono Vito Schifani, Rocco Di Cillo, Antonio Montinaro, la scorta. Nella terza auto, l'auto di coda, ci sono altri agenti. Sotto l'autostrada, in un cunicolo di scolo, c'è una carica di esplosivo militare del peso stimato intorno ai 400-500 kg di tritolo equivalente, composto da tritolo, RDX e nitrato d'ammonio. È collegata a un detonatore, controllato da remoto. Giovanni Brusca, boss dei Corleonesi, è su una collina. Ha un binocolo. Ha un detonatore. Aspetta. Vede le auto. Conta. 1, 2, 3. Quando la seconda auto, l'auto di Falcone, è esattamente sopra il punto dell'esplosivo, Brusca preme pulsante. L'esplosione è apocalittica. Si sente a chilometri di distanza un boato, un terremoto, un'eruzione. Un cratere di 5 metri. 5 metri di profondità nell'asfalto, nell'autostrada. Le auto vengono sollevate, lanciate in aria, distrutte, polverizzate. Giovanni Falcone muore. Francesca Morvillo muore. Vito Schifani muore. Rocco Di Cillo muore. Antonio Montinaro muore. 5 morti per uccidere un magistrato. L'uomo che ha costruito il maxi processo è morto. L'uomo che ha osato sfidare Cosa Nostra è morto. L'uomo che ha creduto nella giustizia è morto. L'Italia è sotto shock. I giornali titolano «Strage di Stato». La mafia dichiara guerra. L'Italia sconfitta. Ma non è finita. Non è finita per niente. 19 luglio 1992, ore 16:58. Via D'Amelio, Palermo. 57 giorni dopo Capaci, 8 settimane, 2 mesi esatti. Paolo Borsellino arriva davanti al palazzo di sua madre. È domenica, è venuto a trovarla, come ogni domenica, come sempre. Parcheggia la sua auto, scende, si dirige verso il portone, sorride, sta per vedere sua madre. Sotto un'auto parcheggiata, una Fiat 126 marrone, c'è una carica esplosiva di circa 100 kg di tritolo e materiali combinati.
Qualcuno ha un binocolo, qualcuno ha un detonatore, qualcuno aspetta. Quando Borsellino è a pochi metri dal portone, qualcuno preme il pulsante. L'esplosione distrugge tutto. L'auto esplode, il palazzo trema, i vetri vanno in frantumi. Il fuoco divora tutto. Paolo Borsellino muore. Muoiono Agostino Catalano, Emanuela Loi, Vincenzo Limuli, Walter Eddie Cosina, Claudio Traina, la sua scorta. 6 persone. 57 giorni, 2 stragi, 11 morti, 2 magistrati. I 2 magistrati che hanno osato sfidare Cosa Nostra. L'Italia piange, l'Italia si ferma, l'Italia si inginocchia. Ma Rina non si ferma. 27 maggio 1993, ore 1:04, via dei Georofili, Firenze. Un furgone Fiat Fiorino carico di esplosivo viene fatto saltare vicino alla Galleria degli Uffizi, uno dei musei più importanti del mondo. 5 morti, 3 persone di una stessa famiglia, oltre 40 feriti, opere d'arte distrutte, capolavori del Rinascimento danneggiati. 27 luglio 1993, ore 23:14, via Palestro, Milano. Un'autobomba esplode davanti al padiglione d'arte contemporanea. 5 morti, 12 feriti. Poi Roma. 2 bombe quasi contemporanee, una a San Giovanni Laterano, una vicino a San Giorgio al Velabro. Feriti, danni, terrore. È una guerra totale, una guerra che l'Italia non aveva mai visto. Cosa Nostra contro lo Stato italiano. Ma perché? Perché Riina fa questo? Perché questa violenza? Perché queste stragi? La risposta è semplice e terrificante. Ma alla fine fallisce. Perché lo Stato, pur tra esitazioni e contraddizioni, non revoca davvero quella condanna collettiva. Il carcere duro resta, le condanne restano, l'assedio giudiziario continua. Lo Stato reagisce, con più leggi, con più arresti, con più condanne, con più durezza. E Riina capisce che ha perso, capisce che la guerra è finita, capisce che ha fatto un errore fatale. Ha svegliato lo Stato, ha costretto lo Stato a reagire davvero. E uno Stato reagito è inarrestabile. La caccia inizia. La caccia a Riina. La caccia finale. 15 gennaio 1993. Sono le 8:45 del mattino. Via Bernini, Palermo. I carabinieri del ROS circondano una Citroën grigia. Dentro c'è un uomo, basso, calvo, un pensionato qualunque. Il capitano Sergio De Caprio, soprannominato Ultimo, si avvicina, apre la portiera, guarda l'uomo. Salvatore Riina? L'uomo annuisce, non dice nulla, non oppone resistenza, non grida, non minaccia. Si lascia arrestare. 24 anni di latitanza, finiti in 30 secondi. Riina viene processato, più volte, per strage, per omicidio, per associazione mafiosa, per tutto. Ergastoli, uno dopo l'altro, uno sopra l'altro. Riina muore il 17 novembre 2017 nel carcere di Parma. Ha 87 anni, malato, solo, sconfitto. Non ha mai collaborato, non ha mai parlato, non ha mai tradito, non ha mai mostrato pentimento. Ma la storia dei Corleonesi non finisce con Riina, non può finire, perché c'è ancora un uomo libero, un uomo che ha visto tutto, un uomo che ha aspettato tutta la vita, un uomo che adesso deve fare quello che sa fare meglio, sopravvivere. Chi comanda quando tutti i capi sono morti o in carcere? Comanda chi sa aspettare. «1993. Riina è in carcere. Le stragi sono finite. La guerra è persa. Cosa Nostra è decimata. Centinaia di boss in carcere, migliaia di affiliati arrestati, centinaia di pentiti. L'organizzazione è distrutta. Il sistema è crollato. E Bernardo Provenzano è ancora libero.
ancora latitante, ancora invisibile. Provenzano capisce immediatamente cosa fare. Capisce che la strategia di Rina è fallita. Capisce che la violenza ha portato solo distruzione. Capisce che le stragi hanno portato solo reazione. Serve un metodo nuovo. Serve tornare all'invisibilità. Serve tornare al silenzio. Serve tornare al metodo antico. E Provenzano è il maestro dell'invisibilità. Lo è sempre stato, da 40 anni. Dal 1993 al 2006, Provenzano comanda Cosa Nostra in un modo mai visto prima. Senza telefoni, senza incontri pubblici, senza rischi, senza errori. Comanda attraverso i pizzini. I pizzini sono biglietti scritti a mano, poche righe, messaggi brevi, cifrati quando necessario, scritti in un italiano stentato, pieno di errori, ma efficace. Provenzano scrive i pizzini, li affida a un messaggero fidato. Il messaggero li consegna a mano. Il destinatario legge, risponde con un altro pizzino. Il messaggero lo riporta. È un sistema antico, lento, analogico, ma molto più sicuro dei telefoni. I pizzini non passano per linee da intercettare, non lasciano tabulati, non lasciano tracce digitali, non lasciano numeri, ma lasciano carta. E sarà proprio quella carta, anni dopo, a tradirlo. E Provenzano, attraverso i pizzini, ricostruisce Cosa Nostra, pezzo per pezzo, famiglia per famiglia, uomo per uomo. Non con la violenza, con la mediazione, con la pazienza, con il metodo. Provenzano ferma le guerre interne, risolve i conflitti, nomina i nuovi capi, controlla gli appalti, gestisce gli affari, decide tutto. E soprattutto ordina il silenzio assoluto. Le stragi diventano inutili, le bombe un errore. Basta sfide allo Stato, basta visibilità. Cosa Nostra deve tornare invisibile, deve tornare segreta, deve tornare sommersa. Deve fare quello che ha sempre fatto prima di Riina: infiltrarsi, corrompere, controllare, in silenzio. E per 13 anni funziona. Per 13 anni Cosa Nostra ricostruisce. Per 13 anni Provenzano comanda indisturbato. Provenzano è latitante da 43 anni. 43 anni. Dal 1963. Una delle latitanze più lunghe della storia criminale contemporanea. Nessuno lo trova, nessuno lo vede, nessuno sa dove sia. È un fantasma, un mito, una leggenda. Ma il ROS non si ferma. I carabinieri continuano a cercare, a indagare, a pedinare, a stringere il cerchio. E lentamente, pizzino dopo pizzino, pedinamento dopo pedinamento, errore dopo errore, arrivano. 11 aprile 2006. L'alba è appena arrivata su contrada Montagna dei Cavalli, Corleone. Un casolare isolato, in mezzo alla campagna, circondato da ulivi. Nessuna strada asfaltata, nessun vicino, nessun rumore. I carabinieri circondano il casolare. Entrano, lentamente, con cautela, con armi pronte. Dentro c'è un uomo, vecchio, magro, barba bianca incolta, vestito con abiti poveri. Sembra un contadino, un pastore, un nessuno. Ma è Bernardo Provenzano, il fantasma, il latitante da 43 anni, il capo di Cosa Nostra. Provenzano non oppone resistenza. È troppo vecchio, ha 73 anni, è troppo stanco, è finita. Nel casolare i carabinieri trovano tutto. Trovano la prova di 13 anni di comando. Centinaia di pizzini, cifrati e non. Ordini, decisioni, nomine, sentenze, affari. Trovano una Bibbia consumata, annotata, sottolineata. Provenzano leggeva la Bibbia ogni giorno, per 43 anni. Cercava risposte, cercava perdono, cercava senso. Provenzano viene processato. Condanne all'ergastolo una dopo l'altra, una dozzina già in contumacia al momento dell'arresto, poi altre per le stragi e per decine di omicidi. Viene condannato per la strage di Capaci, per la strage di Via D'Amelio, per decine di omicidi, per 40 anni di crimini.
Provenzano muore il 13 luglio 2016 all'ospedale San Paolo di Milano, dove era ricoverato in regime di 41 bis, proveniente dal carcere di Parma. Ha 83 anni, malato, dimenticato, finito. Muore 1 anno e 4 mesi prima di Riina, 1 anno e 4 mesi prima del suo compagno di ascesa, 1 anno e 4 mesi prima dell'uomo con cui ha condiviso tutto. I 3 corleonesi sono morti, tutti e 3, in carcere, tutti e 3 condannati, tutti e 3 sconfitti. Luciano Liggio, 15 novembre 1993, carcere di Nuoro, 68 anni. Bernardo Provenzano, 13 luglio 2016, ospedale San Paolo di Milano, 83 anni. Salvatore Riina, 17 novembre 2017, carcere di Parma, 87 anni. Decenni di latitanza combinata, 3 vite dedicate al crimine, 3 uomini che hanno terrorizzato l'Italia. La storia dei corleonesi è finita. O forse no. Forse non finisce mai davvero. Perché quello che hanno creato, quello che hanno insegnato, quello che hanno dimostrato, non muore con loro. Chi comandava davvero? E cosa resta quando i padroni muoiono? Tre uomini, decenni di latitanza combinata, decine e decine di omicidi accertati nelle sentenze, forse centinaia nella realtà, forse 400, forse 500. Molti corpi non sono mai stati trovati, molti non verranno mai trovati. 342 condannati al maxi processo, centinaia di milioni di euro sequestrati tra beni, aziende e conti correnti, miliardi di euro di giro d'affari stimato. E dietro questi numeri ci sono persone, vittime, nomi, storie, vite distrutte. Magistrati: Cesare Terranova, Gaetano Costa, Rocco Chinnici, Giovanni Falcone, Paolo Borsellino, Francesca Morvillo. Carabinieri e poliziotti: Vito Schifani, Rocco Di Cillo, Antonio Montinaro, Agostino Catalano, Emanuela Loi, Vincenzo Limuli, Walter Eddie Cosina, Claudio Traina e decine di altri. Giornalisti: Mauro De Mauro, Mario Francese, Giuseppe Fava. Politici onesti: Piersanti Mattarella, Pio La Torre. Imprenditori coraggiosi: Libero Grassi e centinaia di commercianti, piccoli imprenditori, gente comune che ha detto no. E poi le vittime senza nome, i fantasmi. Giuseppe Di Matteo, 12 anni quando lo rapiscono, 14 anni quando lo uccidono dopo oltre 2 anni di prigionia, perché suo padre aveva parlato. Placido Rizzotto, sindacalista, scomparso nel 1948, trovato nel 2009, 61 anni dopo, 61 anni di silenzio assoluto. E centinaia di altri, corpi sciolti nell'acido, corpi gettati in mare, corpi sepolti in campagne dimenticate, persone scomparse, fantasmi, nomi senza corpi, famiglie senza risposte. Questa è l'eredità dei corleonesi, questo è il prezzo pagato, questo è quello che hanno lasciato. E la Sicilia ha pagato con il terrore, con il silenzio, con la paura, con l'omertà. Per 40 anni in Sicilia c'era una sola regola: non parlare, mai, di niente, con nessuno. Non parlare con i giudici, non parlare con i carabinieri, non parlare nemmeno con la famiglia. Perché parlare significava morire, significava condannare i tuoi figli, significava far sparire la tua famiglia, significava tradire. E il tradimento si paga con il sangue. Il silenzio è diventato una cultura di omertà, una cultura che esiste ancora oggi, in forme diverse, meno violenta, più sottile, ma ancora presente. Ma la domanda resta, la domanda che abbiamo fatto all'inizio:
la domanda che ha attraversato tutta questa storia. Chi comandava davvero? La risposta ufficiale è semplice. Liggio prima, Riina poi, Provenzano alla fine. 3 capi, 3 epoche, 3 metodi. Ma è la risposta vera? O la verità è più complessa, più inquietante, più difficile da accettare? Liggio era brillante, era carismatico, era il volto, ma era anche impulsivo, era visibile, era vulnerabile, era l'uomo da mostrare, l'uomo da sacrificare. Riina era spietato, era metodico, era il cervello, era il killer perfetto, ma era anche un esecutore, era un soldato, era un uomo che obbediva alle regole che aveva creato. Provenzano era paziente, era invisibile, era il mediatore, era il sopravvissuto, ma era anche un uomo che aspettava, che seguiva, che non guidava mai davvero. Riina aveva scelto il rumore, Provenzano aveva scelto il silenzio, ma nessuno sapeva davvero chi stesse comandando. Con Provenzano non servivano stragi, bastava una decisione. La verità è questa: nessuno di loro comandava mai davvero da solo, non in modo assoluto, non individualmente. Comandavano insieme, comandavano come sistema, comandavano come metodo. Liggio ha creato il sistema, ha rotto le regole vecchie, ha dimostrato che la violenza estrema vince. Ha dimostrato che il terrore è potere. Riina ha perfezionato il sistema, ha industrializzato la violenza, ha trasformato Cosa Nostra in una macchina da guerra. Ha dimostrato che lo sterminio programmato funziona. Provenzano ha reso immortale il sistema. Ha dimostrato che l'invisibilità è il potere definitivo. Ha dimostrato che chi aspetta sopravvive. Ha dimostrato che il silenzio è la strategia vincente. Ma il sistema non era fatto solo di loro 3. Era fatto di centinaia di uomini, di migliaia di complici, di uno Stato che ha chiuso gli occhi troppo a lungo, di politici che hanno tradito, di silenzi che hanno ucciso. I Corleonesi non erano 3 mostri nati dal nulla, erano il prodotto di un sistema che permetteva a 3 contadini analfabeti di diventare i padroni di Cosa Nostra. Un sistema che esiste ancora, perché la mafia non è morta con Riina, non è morta con Provenzano, non è morta con Liggio. La mafia si è trasformata, è diventata invisibile, si è infiltrata nell'economia legale, si è infiltrata nella politica, si è infiltrata nelle istituzioni. Non fa più stragi, non uccide più magistrati, non fa più bombe, non sfida più lo Stato apertamente. Ma c'è, agisce, controlla, guadagna, decide. E il metodo è lo stesso: silenzio assoluto, violenza nascosta, potere senza responsabilità, infiltrazione senza visibilità. Questo è quello che i Corleonesi hanno insegnato, non come si uccide, ma come si comanda senza essere visti, come si controlla senza essere notati, come si vince senza combattere. E la lezione è stata imparata, perfettamente. Liggio, Riina e Provenzano sono morti, ma il sistema che hanno creato vive ancora, in forme diverse, meno evidenti, più sofisticate, ma ancora operative. Chi comanda davvero oggi in Cosa Nostra? Chi comanda davvero oggi in Sicilia? Forse la risposta è la stessa di 40 anni fa. Nessuno da solo, ma un sistema. Un sistema fatto di regole non scritte, di silenzi condivisi, di paure tramandate, di metodi perfezionati. Un sistema che non ha volto, non ha nome, non ha corpo, non ha età. E proprio per questo è immortale. Questa è la vera eredità dei Corleonesi, non la violenza, non le stragi, non gli omicidi, ma il metodo, il sistema, la dimostrazione che l'invisibilità è il potere definitivo. Liggio ha insegnato che la violenza estrema funziona. Riina ha insegnato che lo sterminio programmato vince. Provenzano ha insegnato che chi aspetta sopravvive a tutti. E il sistema ha imparato.
e continua e vince ancora. La domanda finale non è chi comandava davvero tra Liggio, Rina e Provenzano. La domanda finale è: abbiamo vinto davvero noi o abbiamo solo cambiato nemico? E la risposta, forse, è scritta nel silenzio. Quel silenzio che ancora oggi, in certe strade di Palermo, in certi paesi della Sicilia, in certi sguardi di certe persone, parla più forte di qualsiasi parola. Il silenzio dei corleonesi non è finito, si è solo trasformato e continua. Ancora oggi, il padrino più potente non è quello che si vede, è quello che non si trova. 90 minuti per rispondere alla domanda: chi comandava davvero i corleonesi? Adesso voglio sapere, avete cambiato idea rispetto all'inizio? E soprattutto, qual è la verità che vi ha scioccato di più? Che Rina probabilmente tradì Liggio nel 1974? Che Provenzano governò 13 anni solo con biglietti scritti a mano? Che il sistema dei corleonesi continua ancora oggi, invisibile? Scrivetelo nei commenti. E se questo documentario vi ha fatto capire qualcosa che prima non sapevate, condividetelo. Ci vediamo nel prossimo episodio. Alex Neri, Anime Oscure. Questo documentario è costruito su fonti giudiziarie e istituzionali, la sentenza del maxiprocesso e le successive conferme in appello e in Cassazione, le sentenze definitive della Corte di Cassazione sui processi per associazione mafiosa, omicidio e strage, Capaci, Via D'Amelio, Firenze, Milano e Roma, le ordinanze di custodia cautelare e le relazioni della Commissione parlamentare antimafia, oltre ai verbali di interrogatorio di collaboratori di giustizia come Tommaso Buscetta, Salvatore Contorno, Gaspare Mutolo, Francesco Marino Mannoia, Antonino Calderone, Leonardo Messina, Giovanni Brusca e Vincenzo Sinagra. Ogni affermazione è verificabile in queste fonti. Le ricostruzioni non coperte da una sentenza definitiva, come il presunto tradimento di Rina nei confronti di Liggio, seguono le versioni dei collaboratori di giustizia indicati nel documentario. Nessuna parte dell'opera intende attribuire responsabilità penali a persone non condannate con sentenza definitiva o per fatti diversi da quelli accertati in giudizio. Le persone non condannate in via definitiva devono intendersi innocenti fino a prova contraria. Questo documentario non glorifica la criminalità organizzata, racconta fatti storici accertati a fini esclusivamente informativi e di memoria civile.